Ben ritrovati amici del Centro Meteo Italiano. Inizio del weekend con nuosità in transito e qualche pioggia. Vediamo però nel dettaglio le previsioni per sabato 23 ottobre. Precipitazioni sparse al mattino su Romagna, Marche, Umbria, Lazio e Puglia. Variabilità asciutta altrove. Al pomeriggio ancora molte nuvole con deboli piogge sparse soprattutto su Emilia Romagna e regioni del centro-sud. Più asciutto sul resto del nord. In serata e nottata insistono i fenomeni su Puglia, Calabria e Isole Maggiori. Asciutto altrove ma con nebbie e nubi basse su pianura padana e coste adriatiche. Temperature minime stabili o in calo al centro-nord e in aumento al sud. Massime senza variazioni di rilievo. Per ulteriori dettagli seguite le previsioni aggiornate sul nostro sito oppure sulla nostra app Meteo. Un saluto da parte del Centro Meteo Italiano.